sta facendo il parcheggiatore attore annunziata dobbiamo cantare ecco Lello Pica non ti dico la parola perchè sono signore ma tu fai parte dello staff di Lello Pica ti mette a fare il vigile si si poi sta pure lui ragazzi è bloccato il traffico per Lello Pica guardate Francesco eccolo la eccolo la eccolo la eccolo la sta quasi per esibirsi Lello metti la Uamarone ma un'accoglienza enorme Luigi credimi c'è proprio uno sito veramente è la prima volta che io lavoro con Lello Pica è la prima volta questa è la bucina è la bucina è la bucina prego passate eccolo qua il frugone di Lello Pica sta arrivando si lo sciglio Lello Pica 2015 2016 qui si è scudato la maglietta ah perchè sono tornati? è la bucina è la bucina è la bucina è la bucina ecco qua si è bloccato un traffico per Lello Pica ecco il frugone è arrivato dobbiamo lavorare eccolo qua sta parcheggiando la macchina è la bucina Lello manda un bacio si vede si vede vai vai Lello il vero non è la bucina non è la bucina ma ma